10 semafori 5, 4, 3, 2, 1, vai! 20, Albiro tornante sinistro, in tornante destra pre-vai, 200, 200, vai, Array, tornante sinistro, Albiro, tornante destro, esce sinistra, 4, vai! Esce, sinistra, 4, vai! In destra 3 tagliatieni, subito ritarda, sinistra 3 e subito al cartello, chiude 2, subito al cartello, chiude 2, vai, 50! Sinistra 4, meno, 20, destra 4, lunga lunga quella bastarda, tienila, lunga lunga, tienila! Tienila, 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 tienila perso! Sfiora a destra, in sinistra 4, tienila, 4, tienila, 40, destra 5, lunga lunga, tienila, lunga lunga, tienila, diventa 3 a fine siepe, diventa 3 a fine siepe, qua! In subito, sinistra 5, lunga lunga, vai, 50! Al blu, sfiora a sinistra, 150, stai a sinistra, alla spigala in alto, attenzione, tornante destro, apre! 30, al rail, attenzione, ritarda, tornante sinistro, ritarda, tornante sinistro, qua! Subito sfiora a destra, subito sfiora a destra, 20, al rail, destra 3, subito sinistra 3, tienila, subito 3, tienila, subito, subito, destra 3, In subito sfiora a sinistra, subito sfiora a sinistra, al cartello sinistra 4, subito accenno destro, in subito il cartello girato, subito il cartello girato, subito il cartello da destra 2, sale, apri! 20, apri, 20, sfiora a sinistra, per subito il cartello destra 4, scompone, vai! 40, sconnessi, accenno destro, per al rail, al rail, tornante sinistro, sale, taglia! 20, 20, 20, accenno sinistro, vai! 150, sinistra 4, taglia, frena, subito, tornante destro! 40, in sfiora a destra, vai! 40, accenno sinistro, subito destra 3, subito destra 3, subito sinistra 5, tienila, diventa la spiga 4 meno, diventa la spiga 4 meno! 41, vai! Subito destra 3, taglia, subito sfiora a sinistra, subito destra 5, lunga lunga attenzione, 5 lunga lunga attenzione, al rail, tornante sinistro apre, tornante sinistro apre! In sinistra 4, vai! 50, al muro, sinistra 3, subito al rail, destra 3, lungo, tieni tanto, 3, lungo, tieni tanto, apre al 21, apre al 21, tieni, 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 apre al 21, 50, ai bidoni, lì, accenno destro, vai! 40, sconnesso, sfiora a sinistra, in destra 6, 50, shikan, entra a sinistra, shikan, entra a sinistra, sinistra 4, lungo, tieni, in, a fine rail, tieni, tieni, destra 4, lunga attenzione, subito alla siepe, 4 lunga attenzione alla siepe, sinistra 5, meno, subito al cartello, sinistra 5, meno, vai, sconnesso, 100, sinistra 4, taglia, freno, attenzione, per subito, destra 2, lunga, scende, taglia, subito 2, bravo che hai visto il sasso, 2 lunga, scende, taglia, per accenno sinistro 2, tempi, al secondo, attenzione, sconnesso, al secondo, attenzione, sconnesso, 30, accenno sinistro, 30, accenno sinistro, subito, destra 3, subito, destra 3, 20, a rail, destra 2, 2, e subito tornante sinistro, 50, tieni, sinistra 3, 2, tempi, 3, 2, tempi, 1, 2, 40, a rail, attenzione, sconnesso a sinistra, per attenzione, subito frena, tornante destro, subito frena, tornante destro, 100, alla spiga, destra 4, acqua interno, 4, acqua interno, subito sinistra 4, tieni, subito 4, tieni, e destra 4, tieni, apra la fine, 30 al cartello, tornante sinistro, tieni, 4, tieni, tieni, apra la fine, 30 al cartello, tornante sinistro, tieni, tornante sinistro, tieni, tienilo eh bravo Andre buona